Facciamo finta di morire, draiamoci su quelle panchine di legno, stanco, su cui tratterremo il respiro più lungo. Non ti dirò parole d'amore, promesso, e non mi lamenterò né della tua fica irraggiungibile, né del mio fegato in difficoltà. Osserveremo l'astuzia dei pianeti che provano a raggiungerci. Figgerò di conoscere il nome delle stelle, solo per confondere la mia invadente erezione. Aspetterò a parlarti del mio probabile suicidio, perché sono così bravo a rimanere immobile, che non vorrei anticipare il tempo che si affretta a crollarmi addosso. La mia abilità, acquisita con poche decine di pensieri, mi servirà a coprirti gli occhi con le labbra e, se pioverà, improvvisamente saprò avvolgerti con quel che rimane della mia carne. Tu resta immobile. Non ridurre questo istante, facilitando l'arrivo del passato. Io tornerò quando la membrana azzurra diverrà permeabile e mi lascerà cadere in un vuoto che, nel frattempo, avrà cominciato a riempirsi. Ti amo fin dalla nascita, affingerò di non saperlo.